Se la cammini vuole giocare col fuoco, veramente il spesso un gufo è un'altra bestia, sono tranquilli non sono, se sai se fosse agitato con un capo grosso ti rovina questo limma, la capo grosso stamattina era lascialo leggermente aperto, parola destranea, bella, tu senti ti pianta, qua mi scivola, eh ho capito, vai scendi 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 scendi, qua ci sei, ci sei il suo scarino sopra? è un bel muscolo, è un po' scarso, non è giù la pancia, non è giù, va un po' sul pezzo, no no sono in furco, mezzo alla secca, è un po' scarso, no è da lei, due uno, otto, cinque, cinque, ma hai messo male il pio lì, no? no, perché la prima ce l'ha corta corta, no, giusto, dai il grigio è un grigio, il cenere, il grigio è un grigio, uno, tre, nove, cinque l'ala accomodati sei due, sette, nove, zero ecco c'era questo è quello che è l'olio va che peggio ma buon c'è un mio giugno eh? si, ma sono inizio un giugno questo è un giugno guarda no, il problema è che ci sono tutti i monastri 1,99 stessi ma non sono due aggessi per una famiglia carole capaci di stessi un figlio io ho quattro figlioli ma il primo era mio figlio prima ero d'olto E' tutto nido, curioso. Ed era grigio. Questi tre hanno un disegno diverso. Però potrebbe essere... Guarda se ci hanno colpi da abrasione come quell'altro, per curiosità. Se li apparevi come quell'altro, no. Sembrano un po' più abrasione rispetto a questi, però... Per l'altro era un po' più niente. Cambia sempre queste. Le mecque, no? Questo ha cambiato questo e quell'altro lo ha cambiato. Quelle tre? Manca la forma, sono più squadrate. Questi qui sono anche più abrasi, guarda. Sono più larghi questi, no? Guarda questo, sono bello. Sono belle anche le bretelle. Sono belle, queste bretelle. Un altro tre maschietti. Quando è chiuso, che è appossato la ruva. Anche questo maschietto? Beh, guarda lì gli occhi rossi. Il bordo delle palpebre non è rosso. C'è il brimmel. Oh no, bello. Guardate questa testina, guarda. Ciao Panduro. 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 Grazie.